Lei è italiano? O meno male, anche io sono italiana. Qui tutti parlano polacco, solo polacco. Io non capisco nulla, ho la testa che mi scoppia. Prego, si accomodino. Non capita tutti i giorni di incontrare un connazionale. Prego, senza complimenti. Przepraszam, non italiano, mi rozumem. To towarzysze z województwa. De centro, oficjalnie. Mi scusi. Arrivederci.